Musica Si accendono i semafori Uno, due, tre, quattro, cinque Parte il gran premio di Cina Competition Gold Per loro ristampona la Mercedes Se rompe l'ala Bilo ci prova, Bilo ci prova L'ho affiancato E si tiene in interno qua Uuuuh, per un pelo E lo parte TST Leclerc prova l'attacco all'interno La parabolica su TST Axel E all'interno Prova la staccata dentro Dentro Bilo ai box Miki taglia ai box Super Loris ai box Tutti ai box Dalla scia Prova l'attacco, bellissimo Che bello Sorpassone di Axel All'interno Leclerc Prova all'interno Tieniti l'interno Che ora diventa esterno E attenzione Grande Leclerc Prova a trazionare Molto meglio Traziona Ed è nel punto E attenzione E attenzione Ed è nel punto E attenzione Uncind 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.